Buonasera, ben chiatazze con Gnovis. Si intensificheranno con domani i controlli in tutta la regione sull'uso corretto dei dispositivi di protezione, dal distanziamento sociale e massime, dall'esibizione del certificato verde sediale che rinforcite, sediale che è normale, con attenzione particolare ai mezzi di trasporto pubblici. Tanta udin che a Trieste si attira d'ogni il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza, il primo in chiaffa al prefetto Marchesiello e il secondo al prefetto Vardessu. Trens, autobus e corrieris saranno mandati spatulis miscliciati con personale dalle aziende di trasporto e dalle sfuarci dall'ordine che avranno il compito di controllare il possesso dal Green Pass. Andiamo qualche di tolleranza invece per cercare riguardo l'uso dal super certificazione in spiete che a Roma si fa la presentazione dalla nuova app di verifiche. E sono 7 i morti per colpa del Covid-19 in Friuli, Vignesi e Giulia, tali ultimi 24 ore. A perdi la vita una femmina di 77 anni di Tor di Zuin, un uomo di 82 di Vivar, un di 89 di Pordenone, un altro sempre di 89 di Sacil, una femmina di 91 di San Denel, una di 92 di Sgonic e una di 94 di Vil di Flum. A son 24 le persone ricoverate in terapie intensive e 289 invece di pazienti che sono in altri reparti. Sono saltati fuori 746 casi di int positive, a fronte di 9.276 tampons molecolari, con una percentuale di positività dal 7-15% e 14.493 testi svelzi antigenics. E l'incidenza in Slovenia sui 7 di è di 186 casi, invece in Italia con i numeri di Nosere o ieri a quote 146. Adilu a lei il ministro della Salute Roberto Speranza, fevelante al question time in Parlamento sulla questione delle infezioni in tali zone di confine. Ho vinto un livello alto dalle regole di entrate per la ente che arriva di fuori dall'Unione Europea. Per tanti di loro è proprio dude la quarantena perché gli altri sale il Green Pass. Ho creduto che le regole s'assedin e che il governo ha di muoversi per rinforzare anche di più i controlli. Tal caso dal Friuli Vignesi e Giulia alla serata Speranza o lavorare per rinforzare i controlli a Campione. I dirigenti scolastici dal Friuli Vignesi e Giulia si sono confrontati di mattina in una riunione a Sest, in provincia di Pordenone, col presidente dell'Associazione Nazionale dei Presidi Sant'Onello Giannelli sulle difficoltà che il monte dalla scuola si chiaterà davanti che di poco colpe dai fux di Covid e dagli quarantenis. Il problema più grande è che la difficoltà da tracciamento di bande dai dipartimenti di prevenzione col pericolo dopo di scugnilare in didattiche a distanza, condotte che è stata scancellata la circolare dal governo che prevedeva la DAD anche tal caso di dome un positivo in classe. Un fuc di aviarie dalla Coci più forte alle saltate fuori a Feagne in tal allevamento di Polez Nardone. L'azienda zootecniche a fine di settimane aveva avuto i laris che avevano rubato il gasolido prat per le macchine di ventilazione dai capannons. C'è più ossigeno, a ieri in Muarz passa 15.000 polezze, come di regole qualche scarsanali, agli è stato mandato all'istituto zooprofilattico, là che gli è stato individuato l'influenza aviaria di un coci e un evore forte per gli sbestis, ma che di fortuna non passa all'OMP. L'edificio Cumol vignerà isolate e i polesse restanti saranno copazzi come che Nus Clarisse Manlio Palei, direttore dal Servizi di Prevenzione e Sicurezza Alimentare della Regione. Sentendo. È succeduto che abbiamo chiatato dopo diverse analisi l'influenza, il virus dell'influenza aviaria, che è una malattia molto pericolosa per gli ialini, per i polacci, per i tacchini, per i dindi. Adesso purtroppo tocca eliminare
l'allevamento colpito, che sono circa 13.000 capos, li abbattin e li distruggiamo. È una zona di 10 km circa di circonferenza, all'interno facendo le analisi a tutti gli allevamenti che sono presenti. Non è pericoloso assolutamente per l'uomo, è per i volatili, per gli alines. E anche una femmina di 32 anni di Pordenone, infri 39 persone arrestate dai carabinieri in un'operazione contro la banda dai mestrins. Gli arrestati tutti vecchi componenti dalla Male dal Brente a cercare di tornare a mettere in piedi il gruppo criminale e di tornare a mettersi in affari. L'operazione è acchiappata dentro in tutto 80 persone incolpate di traffico di droghe, robaris e estorsioni. Ieri in zao una decina di anni che queste inte acchiappava contatto con i vecchi componenti dalla banda per ordine che veniva in fur di prigione per convincerli a tornare dentro tal gruppo. La responsabilità dal sequestri, dalla tortura e dall'omicidio di Giulio Regeni è colle dirette sugli apparati di sicurezza della Repubblica Araba e dall'Egitto e massime sugli ufficiali della National Security Agency. Alle Cecal Saltefur dalla relazione fatta dalla Commissione parlamentare di indagine sulla morte di Giulio Regeni. Il documento di passe 1000 pagine è stato approvato all'unanimità. Aghe alte domani sulla queste dal Friuli Vignesi e Giulie, con pericolo in particolare a Lignan e Monfalcon. Il pic dalla Maresi, lo spietisi dall'Issis, alle 9 di domani mattina con l'allerta zale dalla Protezione Civile. Con domani al Varese deriva anche il bruttimp con nef anche a basse quote. Il comune di Voleson d'Arzin ha avuto un finanziamento di 4 milioni di euro per tornare a fare la scuola Erasmo di Voleson. Non si infevele il sindaco Marcus Maurmaier. Una gran bella novità ne è arrivata in questo dis dalla regione, un finanziamento di 4,3 milioni di euro per poter fare delle scuole nuove per il nostro paese. E avremo l'obbligo di demolire una scuola che è la Erasmo de Valvason, che è stata costruita ormai 40 anni fa, ma che non è assolutamente adeguata dal punto di vista di la sicurezza contro i terremoti e contro il consumo dell'energia. E allora la Regione ha messo in piedi un bando importante con 20 milioni di euro, ne ha dato l'opportunità di partecipare e si arrivasse da una posizione tale che viene avuto il contributo. Dunque, tra i prossimi anni saranno importanti novità per gli studenti del nostro paese. Screata a colore di Montalban un chiamput di ballon con tune aree per Zuia per un investimento di 70.000 euro. Si lo doprerà tante che pon di aggregazione per i giovani cittadini, come che non sconte il sindaco Luca Oban. Una grande opportunità per colore, ma soprattutto per i giovani che spicciano un campus di calcio con qualche gioco per stare insieme, per aggregarsi e per divertirsi in compagnia. Al manchiave a colore? A manchiave sia a colore, si arriva con l'avanzo di amministrazione a dare una piccola contentezza a questi frus che hanno bisogno di stare insieme e di valorizzare il nostro paese. Si scomincia così, ma si va in denant. Sicuramente. Un passo alle volte arrivare a fare un gran comune. E anche per Osgnot alle dut si torna a Viodi domani sera a Nuv Manculvinc. Mandi.